valico di Tarvisio, già entrati in Friuli oltre 5.000 profughi ucraini, a Udine già predisposti 150 posti, intanto il territorio si è mobilitato in massa per l'accoglienza offrendo sostegno in ogni modo possibile. Il Covid rialza la testa, nell'ultima settimana i casi sono in aumento ma è ancora presto per parlare di nuova ondata. Da domani possibile visitare nuovamente i parenti in ospedale ma su appuntamento. Sul caso Belmonte, il funzionario della questura di Udine è coinvolto in una vicenda di prostituzione minorile per uno scambio di persona. Il Tribunale di Riesame non si è espresso, si va verso l'archiviazione. Utile netto di circa 60 milioni di euro per la Danieli, con portafoglio ordini che supera i 4 miliardi e il patrimonio superiore a 2 miliardi. Sono i numeri del bilancio semestrale dell'azienda di Budrio al 31 dicembre. Udinese ritrova il suo capitano, Bram Neuting recupera e torna a lavorare con il gruppo. Il difensore olandese ha lavorato assieme alla squadra bruseschi e potrebbe essere convocato per la gara contro la Roma. Buonasera a tutti voi da Telefriuli, bentrovati all'edizione serale del nostro telegiornale. Dall'inizio della crisi in Ucraina, attraverso il valico di confine di Tarvisio, sono transitate circa 5.000 persone con destinazioni diverse dalla provincia di Udine, che intanto ha già approntato 150 posti per l'accoglienza. Lo ha riferito il prefetto di Udine, Marchesiello. Stiamo preparando ovviamente a un'emergenza più forte, che è quella che magari non arriva attraverso gli autobus, perché gli autobus spesso e volentieri hanno già una destinazione finale e su questo insomma diciamo che sappiamo che spesso e volentieri non rimangono nel territorio di Udine. Quello che tra virgolette ci preoccupa, nel senso che ci dobbiamo preoccupare come accoglierli dignitosamente, sono quelli che arrivano con mezzi di fortuna, tra questi anche i treni. Adesso abbiamo delle piccole strutture che abbiamo già attivato, buon'ultima a Pontebba, adesso ne abbiamo attivato, ma è gestita dalla Caritas che ci sta dando un'ottima disponibilità, un'ottima mano, e ne ha allestito una, diciamo, pronto uso, che ha buona, come dire, adattabilità anche alle esigenze del Covid, quindi alle eventuali presenze di positivi, a Castellerio. Insomma, abbiamo recepito, recuperando tante disponibilità, San Daniele ultima, adesso avremo probabilmente Pozzuolo del Friuli attraverso il centro Balducci. Tante le vicende, tra queste anche quella di una nonna che ha riabbracciato dopo un anno di lontananza la figlia e i due nipoti scappati dalla guerra in Ucraina. È successo a Sappada. Le prime coccole per Vittoria sono state quelle della nipote Slata, poi è stata la volta dell'abbraccio con la figlia Alina e con il nipotino più piccolo, Davide. Non si vedevano da più di un anno. Vittoria vive a Udine, dove lavora come badante. Alina e i suoi figli in Ucraina, da dove sono scappati, fino ad arrivare la scorsa settimana a Sappada, assieme ad un gruppo di connazionali, 52 persone in tutto, di cui 28 bambini. Finito il periodo di quarantena, questa mattina Vittoria si è fatta accompagnare a Sappada per ricongiungersi ai suoi cari. Siccome è successo questo nel nostro paese, purtroppo sono contenta lo stesso che ho rivisto di nuovo la mamma dopo tanto tempo che è passato. Certo che è molto contenta. Alina pensa al destino del suo paese, dove è rimasto il marito, che conta di rivedere il prima possibile. Non so bene cosa succede, non so cosa aspettare dal Putin, cosa vuole di nuovo prendere, cioè, o combattere oppure dice che smette di fare questa guerra. Lo spero tanto che tutto si tranquilli e io possa ritornare di nuovo al mio paese. I 52 cittadini ucraini sono arrivati a Sappada accompagnati da Tania Muser, titolare della MT Viaggi e per l'occasione anche conducente del pullman, un viaggio che non dimenticherà mai. Sono rimasta proprio basita e senza parole, a vedere tanta sofferenza, a vedere sguardi persi nel vuoto, la mattina che li ho raccolti al commercio. Questa mattina 41 ucraini, dei 52 arrivati a Sappada, sono ripartiti alla volta di Napoli, non prima di aver ringraziato e regalato un sorriso ai friulani che li hanno accolti.
Partito da Dnipro, nel cuore del paese colpito dagli attacchi russi, è arrivato ieri sera in Friuli il gruppo dei dipendenti ucraini della Danieli assieme ai familiari. Si tratta di 64 persone con 30 minori. Il viaggio è stato organizzato dalla stessa Danieli, che ha accolto adulti e bambini nelle palazzine del proprio campus. Ad attendere il gruppo a Butrio c'era il nostro Davide Vicedomini. Ora si sentono finalmente al sicuro, ringraziano tra le lacrime chi li ha salvati dalla guerra, ma non nascondono il loro desiderio di tornare appena possibile nel proprio paese, dove hanno lasciato tutti gli affetti e dove vedono il proprio futuro. Sono arrivati nel tardo pomeriggio di ieri a Butrio i 64 cittadini ucraini che la Danieli ha portato in Friuli da Dnipro, dove la multinazionale ha un proprio ufficio. Prima il trasferimento in pullman fino al confine con la Romania, un viaggio di 20 ore, poi il transito fino a Bucarest, dove sono saliti sul charter atterrato ieri pomeriggio a Ronchi dei Legionari. Si tratta di una decina di dipendenti Danieli, la maggior parte donne, e dei loro familiari, 30 i minori, ora alloggiano in appartamenti messi a disposizione dall'azienda nel proprio campus. A seguito dell'escalation del conflitto della settimana passata, la direzione aziendale ha deciso di andare a fare questa operazione di recupero. Ci sono i minori, ma Danieli è attrezzata, è abituata. Noi ricordiamo abbiamo un polo educativo che copre le 0-13 anni, che è qui, proprio qui nel nostro stabilimento. Le ultime immagini che ha impresso dell'Ucraina in questo momento? Sirene. Le sirene. E si sente al sicuro di essere arrivate qua in Italia in questo momento? In principio sì, dal momento in cui hanno attraversato la frontiera si può dire che si sentono già più sicuri e quindi sono anche più tranquilli. Cosa le ha detto suo figlio per venire qua? Le ha raccontato che siete in vacanza? Dice che i bambini capiscono tutto, non li puoi presentare come una vacanza, una gita, eccetera. Loro sanno cosa sta succedendo e dice l'episodio che anche quando, dopo aver attraversato la frontiera, quando i bambini sentivano un suono simile alla sirena, sua figlia le aveva chiesto sono le sirene oppure è una cosa che risuona nelle mie orecchie continuamente, no? O mi sembra insomma una cosa di simile all'allucinazione. Ovviamente tutti loro hanno lasciato mariti, la signora ha il figlio che è più grande, è dovuto rimanere lì, hanno i genitori e amici e vorrebbero ovviamente al più presto tornare a casa. E l'ospedale di Udine è pronto ad ospitare malati provenienti dall'Ucraina e ha messo a disposizione posti letto, soprattutto in pediatria, dialisi e oncologia. L'ospedale di Udine si è reso disponibile a ospitare persone malate in fuga dall'Ucraina. È collegato alla rete nazionale delle strutture sanitarie con le quali quotidianamente comunica il numero di posti letto, in modo particolare in alcuni reparti. Ci aspettiamo il trasferimento di persone, pazienti ucraini già malati, in modo da poter proseguire le cure in Europa, in Italia, a Udine, insomma, quindi noi sappiamo che c'è una regia nazionale e ogni giorno comunichiamo il numero di posti letto che possiamo mettere a disposizione. Abbiamo mediamente 6 in pediatria, 7-8 in pazienti in dialisi e un 5-6 pazienti oncologici che possiamo mettere a disposizione. Dopodiché se fossero anziché 6-8 troveremo una soluzione ovviamente, insomma questo è l'ordine di grandezza, poi ci adattiamo. Anche negli ospedali della nostra regione, così come accade nel resto d'Italia, i ricoveri per Covid sono nuovamente in rialzo. A Udine da sabato mediamente sono 5 al giorno, la situazione rende quindi difficile applicare il decreto legge che è stato varato il 18 febbraio che consente l'accesso ai visitatori e ai reparti di degenza delle strutture ospedaliere. Nel caso specifico della nostra azienda sanitaria, da sabato noi abbiamo mediamente 5 ricoveri al giorno, mentre la scorsa settimana i ricoveri medi erano 2 al giorno, quindi noi siamo in una situazione in cui stanno aumentando i positivi e stanno aumentando i ricoveri. Le situazioni più critiche sono pazienti relativamente giovani non vaccinati, ormai questo è, come dire, acquisito da tempo. Noi mandiamo oggi una circolare in cui indichiamo ovviamente la possibilità di visitare i pazienti, ma
Quello che vogliamo evitare è l'assembramento, ovviamente, perché se dovesse succedere qualche positivizzazione all'interno del reparto dobbiamo chiudere il reparto. E per quanto riguarda terapie intensive? Adesso in questo momento noi abbiamo 3 posti liberi sulla terapia intensiva Covid. Però al momento è ancora presto per pensare di ridurre. Abbiamo chiuso la semi-intensiva respiratoria e mediamente ci aspettiamo fra 7-8 giorni di avere un maggior afflusso in ospedale, perché il tempo di, fra virgolette, incubazione è di 7-8 giorni. Insomma, un Covid che torna a farsi sentire. Nell'ultima settimana i nuovi contagi sono aumentati dell'11% a Trieste, mentre diminuiscono nelle altre città capoluogo di provincia. Ci vorranno 10 giorni, secondo Fondazione Gimbe, per capire se si tratti di una nuova ondata. Dopo 5 settimane caratterizzate da infezioni in discesa, si inverte la curva dei contagi Covid con un più 1,5% in 7 giorni. Questo pur a fronte di un calo di quasi il 9% dei tamponi effettuati. È quanto si evince dall'ultimo report della Fondazione Gimbe, dove si segnala che servirà una decina di giorni per capire se si tratta di un semplice rimbalzo o di una nuova ondata. È pura follia, dice comunque il presidente Nino Cartabellotta, pensare di abbandonare l'utilizzo delle mascherine al chiuso. Per quanto riguarda il Friuli Venezia Giulia, tra il 2 e l'8 marzo diminuiscono i casi attualmente positivi per 100.000 abitanti, 1.415, e anche i nuovi casi, meno 7,8% rispetto alla settimana precedente. Ma negli ultimissimi giorni i numeri risultano in crescita, sono sotto soglia di saturazione i posti letto in area medica, 12,6%, e in terapia intensiva, 5,1%, occupati da pazienti Covid. A livello nazionale i ricoveri in tutti i reparti sono in calo del 16%. I contagi sono in aumento nella metà delle province italiane, in Friuli Venezia Giulia solo a Trieste, dove i casi ogni 100.000 abitanti sono aumentati di oltre l'11%, arrivando a quota 457. Diminuiscono invece nelle altre città, 298 a Gorizia, meno 9,5%, 281 a Udine, meno 11,2% e 275 a Pordenone, meno 18,5%. Quanto alle vaccinazioni, la popolazione che ha completato il ciclo vaccinale nella nostra regione è pari all'81,2% contro la media italiana dell'83,6%. La terza dose è all'81,9% contro l'82,8% nazionale. Nessun boom sul fronte dei nuovi vaccinati, segnala Gimbe, nonostante il Novavax, di cui sono state somministrate 11.600 dosi tra il 28 febbraio e il 9 marzo. E per quanto riguarda i dati di oggi c'è un dato importante, vale a dire non si è registrato alcun decesso. L'ultima volta che è accaduto lo stesso era il 7 novembre dello scorso anno, quasi 4 mesi fa. Complessivamente oggi si sono registrati 791 nuovi contagi, fra 4.858 tamponi e 7.013 test rapidi. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 12, i pazienti ospedalizzati in altri reparti 148, 17.236 le persone in isolamento. Gli arresti domiciliari erano già stati revocati. Il Tribunale del Riesame di Bologna non si pronuncia sul caso di Giovanni Belmonte. Attendiamo la definizione delle indagini, poi in caso chiederemo l'immediata archiviazione del fascicolo. L'avvocato Stefano Comand, difensore di Giovanni Belmonte, il dirigente della questura di Udine accusato di prostituzione minorile per uno scambio di persona, commenta così il provvedimento del Tribunale del Riesame di Bologna che ha dichiarato inammissibile la richiesta di annullamento della misura cautelare e domiciliare a cui il funzionario è stato sottoposto per 2 settimane. Il testo, spiega il legale, non mi è stato ancora notificato. Probabilmente l'inammissibilità è dovuta al fatto che gli arresti domiciliari erano già stati revocati. La misura era stata disposta dal GIP di Bologna a metà febbraio e Belmonte era tornato libero il 1 marzo. GIP e PM avevano revocato gli arresti domiciliari al termine dell'interrogatorio di garanzia. Allora il funzionario aveva dichiarato di non aver mai visto e conosciuto la minore con la quale, secondo l'accusa, avrebbe contrattato una prestazione sessuale nel 2018. Dirimente il disegno di un delfino tatuato sulla spalla del cliente che la giovane ha descritto con precisione e che Belmonte non ha. Il procuratore Antonio De Nicola è tornato oggi sulla vicenda Resinovic, spiegando che le indagini proseguono per arrivare alla verità.
Si lavora in silenzio, ma si lavora e c'è fiducia sugli esiti delle indagini per la morte di Liliana Resinovic. Antonio De Nicolo, procuratore di Trieste, è tornato sul fatto di cronaca dopo diverse settimane di silenzio. Le forze in campo, ha spiegato, stanno facendo il massimo che si può fare, sono a contatto quotidiano con loro, so che ci sono dei piccoli progressi per capire tante cose, ma fino a quando il quadro non ci è chiaro abbiamo deciso di autoconsegnarci al silenzio. L'ipotesi del suicidio resta quella più accreditata, anche se il quadro è complesso. La donna era scomparsa da casa il 14 dicembre e il suo corpo ritrovato il 5 gennaio nel parco dell'ex OPP, in linea d'aria non troppo lontano dall'abitazione. Il marito, Sebastiano Visentin, si è sempre detto estraneo alla vicenda e il suo alibi è stato verificato più volte. Nel cuore della donna però c'era anche un altro uomo, Claudio Sterbin, il quale aveva detto che i due stavano progettando un futuro insieme. Sul caso Resinovic, ha proseguito De Nicolo, tutti parlano tranne noi che abbiamo scelto la via del silenzio. Il vero investigatore è la squadra mobile dotata di veri investigatori, deve lavorare con pazienza senza far trapelare nulla di quello che sta facendo. Molti altri fanno rumore, noi no. Nei prossimi giorni dovrebbero arrivare gli esiti degli esami tossicologici, definiti molto complessi dagli inquirenti, e a quel punto il quadro sarà definitivamente chiaro. Un pastore egiziano è stato condannato a 3 anni e 2 mesi di reclusione dal Tribunale di Udine. La sentenza è stata emessa con rito abbreviato dal GUP Carlisi, che gli ha inflitto anche una multa di 133.000 euro. Il 47enne residente a Vienna era accusato di aver portato su un furgone 8 suoi connazionali, tra questi 3 minori, a 10 km dal confine con l'Austria, ed era stato arrestato a Tarvisio e portato nel carcere di Gorizia. Prosciolto da tutte le accuse e così finisce l'incubo per Piero Galliano Zannini, ex titolare della taverna di Colloredo. Assolto perché il fatto non sussiste. Con questa formula il Tribunale di Udine ha prosciolto Piero Galliano Zannini, ex titolare del rinomato ristorante La Taverna di Colloredo di Montalbano, finito sotto processo con l'accusa di bancarotta fraudolenta. L'esito non desta meraviglia, visto che già in fase di indagini preliminari il PM Letizia Puppa, la quale oggi ha chiesto l'assoluzione dell'imputato, aveva presentato istanza di archiviazione. Allora il GIP però non l'aveva accolta e aveva disposto l'imputazione coatta. A Zannini, la cui attività era stata dichiarata fallita nel marzo del 2017, erano contestati 3 capi d'accusa per una distrazione ipotizzata inferiore ai 36.000 euro complessivi. Siamo soddisfatti, commenta il difensore del ristoratore, l'avvocato Antonio Rigo, e auspicavamo questa sentenza. Vista la richiesta di archiviazione del PM, si è trattato solo di una maggiore spesa per il contribuente. Incidente oggi a Udine attorno alle 13 in via d'Artegna, ha coinvolto 2 auto, una condotta da un anziano che dopo l'impatto è stato sbalzato fuori dal finestrino rovinando sull'asfalto. C'è stato l'intervento del 118 con un'ambulanza, l'automedica e quello dei vigili del fuoco. È rimasto sempre cosciente durante i soccorsi ma politraumatizzato. I carabinieri sono arrivati con 2 pattuglie, hanno chiuso la strada per permettere il soccorso in sicurezza e poi hanno avviato i rilievi. 4 giovani assuntori di droga sono stati incastrati dal fiuto di 2 cani poliziotto in dotazione alla polizia locale. Durante alcuni controlli a Udine tra ieri e oggi sono stati scovati cristalli di metanfetamina e cannabis nella zona di Borgo Stazione, anche un bilancino di precisione e un coltello a serramanico. La guerra in Ucraina costringe l'Automotive Lighting di Tolmezzo a procedere con la cassa integrazione dal 14 marzo. L'Automotive Lighting di Tolmezzo conferma l'avvio della cassa integrazione a partire dal 14 marzo. L'uso dell'ammortizzatore è previsto fino al 9 aprile. L'azienda lo ha richiesto per tutta la forza lavoro dello stabilimento, ossia 837 persone, che saranno coinvolte solo in base alle esigenze e ai volumi di lavoro. La trentina di interinali rimarrà fino alla scadenza del contratto. È quanto emerso oggi dall'incontro che si è svolto questa mattina tra la direzione del personale, rappresentanti dei lavoratori e organizzazioni sindacali e riferito da Liduino D'Orlando della FIM CISL dell'Alto Friuli. Le motivazioni che hanno indotto l'azienda a ricorrere all'ammortizzatore sociale sono legate alla situazione dei maggiori clienti dello stabilimento tolmezzino, le 2 case automobilistiche Porsche e BMW, che per carenza di cablaggi prodotti in Ucraina sono costrette a diminuire la produzione. Da alcuni mesi, commenta D'Orlando, in Automotive viviamo alla giornata. Siamo passati, conclude, dalla cassa integrazione di novembre al lavoro straordinario di gennaio. A causa del lavoro altalenante, neanche l'azienda purtroppo riesce a pianificare.
L'Italia ha annullato la vendita a gruppi cinesi di Alpi Aviation, società di San Quirino, produttrice di velivoli ad alta tecnologia, che è finita al centro di un'indagine della Guardia di Finanza di Pordenone. Lo riferiscono alla Reuters e 3 fonti governative. Lo scorso anno l'esecutivo ha aperto un'indagine sull'operazione che nel 2018 ha visto gruppi cinesi acquisire il 75% della società friulana. Il governo Draghi ha concluso che i soggetti coinvolti avrebbero dovuto notificare l'operazione in base alla normativa sul Golden Power, che permette di vietare acquisizioni di asset strategici. Dunque il Consiglio dei Ministri ha deciso di annullare la cessione, mentre Palazzo Chigi non ha commentato. In virtù dell'acquisizione, Alpi Aviation è risultata essere sotto il controllo di una società di Hong Kong, a sua volta riconducibile ad aziende cinesi. L'export del Friuli Venezia Giulia nel 2021 ha toccato il livello record di oltre 18 miliardi di euro. L'export regionale è ripartito alla grande, ma i venti di guerra spengono gli entusiasmi. Lo evidenzia l'IRES del Friuli Venezia Giulia, che ha rielaborato i dati Istat nel 2021. Il valore delle esportazioni regionali ha superato i 18 miliardi di euro, 3,8 in più rispetto al 2020, pari al più 26,8%. Si tratta di un livello record, il migliore del nord-est per le vendite estere delle imprese regionali, superiori anche ai valori raggiunti nel biennio 2018-2019. Nel 2021 si è riscontrato anche un sensibile aumento del valore delle importazioni regionali, più 37%. La crescita ha riguardato principalmente 2 settori: l'industria siderurgica, più 1,3 miliardi, pari al più 47% rispetto all'anno precedente, e la cantieristica navale, 1 miliardo in più e più 60,7%. Va evidenziata anche l'ottima performance del settore del mobile, quasi 400 milioni di euro in più 30%. Fanno invece eccezione le vendite di computer e apparecchi elettronici, che sono rimaste sostanzialmente stabili. Secondo l'indagine, questi numeri positivi saranno però segnati dalla guerra tra Russia e Ucraina, paesi d'esportazione per mobili e macchinari, ma dai quali anche la nostra regione dipende fortemente per l'energia. I primi dati nazionali sulla produzione industriale di gennaio 2022 indicano una flessione del 2,6% rispetto allo stesso mese dell'anno scorso. Si è chiuso con un utile netto di 59,7 milioni di euro, in netta crescita rispetto ai 14,1 milioni di euro dello stesso periodo dello scorso anno. Il bilancio degli ultimi 6 mesi del 2021 per la Danieli di Butrio, fra i primi 3 costruttori al mondo di acciaieria. Il bilancio semestrale del colosso metalmeccanico friulano al 31 dicembre scorso è stato approvato dal CDA, che si è riunito nel pomeriggio. Il risultato netto, ha spiegato la Danieli, è stato favorito dai proventi finanziari per le differenze di cambio fra dollaro e euro. In crescita del 22% il margine operativo lordo del semestre a 116,4 milioni di euro rispetto ai 95,5 dello stesso semestre 2020, ma anche i ricavi operativi passati da 1.278 a 1.568 milioni di euro. Il patrimonio è passato da 2 miliardi e 16 milioni di euro a 2 miliardi e 75 milioni e il portafoglio ordine è cresciuto del 15%, da 3 miliardi e 534 milioni a 4 miliardi e 50 milioni di euro. I dipendenti sono passati da 8.668 a 8.745, circa 6.000 lavorano in Friuli Venezia Giulia tra diretti e indotto. Il gruppo contribuisce per quasi il 40% all'export annuo della provincia di Udine e per il 20% a quello dell'intera regione. Nonostante la guerra in Ucraina, la Danieli prevede risultati di fine esercizio in linea con le previsioni iniziali. Il gruppo infatti non è esposto in maniera significativa a rischi derivanti dai mercati russo e ucraino, nei quali negli ultimi 6 mesi del 2021 ha realizzato un volume di produzione pari al 3% del totale, equivalente a circa 49 milioni di euro. A Trieste questa mattina flash mob con i ricercatori che hanno messo in mostra i loro camici, visto che a livello contrattuale si sentono invisibili. Sono 1600 ricercatori in Italia, un popolo di invisibili che a livello contrattuale non potranno mai ambire ad un posto a tempo indeterminato nel pubblico e infatti il 20% sceglie poi strade diverse. Esattamente, questo è il grosso problema della ricerca in Italia. Nonostante noi 2 anni fa abbiamo ricevuto un contratto a tempo determinato, dopo appunto 2 anni non sappiamo ancora quale sarà la fine oltre questo contratto a tempo determinato. Sono medici, statistici, biologi o farmacisti impegnati
impegnati nei laboratori a trovare le cure, comprese quella per il Covid, e si pensava che, dopo un'esperienza simile, qualcosa potesse cambiare. Attualmente è in discussione una riforma degli IRCS, degli istituti di ricerca e cura a carattere sanitario in Italia, e in questa riforma non è ancora prevista la figura stabilizzata del ricercatore. A Trieste sono 35 i lavoratori interessati dalla manifestazione, che verrà riproposta anche a Pordenone, al Crodiaviano. Il motivo di appendere dei camici vuoti all'ingresso dell'ospedale è proprio il simbolo di questa idea. Noi siamo in pratica la spina dorsale della ricerca sanitaria in Italia e siamo completamente invisibili. Da domani Telefriuli entrerà nell'era della nuova TV digitale. Saremo come sempre al vostro fianco e nelle vostre case sul canale 11. La nuova TV sarà più ricca, più bella, con nuove tecnologie all'avanguardia. Per continuare a vederci non dovrete fare altro che risintonizzare i vostri televisori se sono di nuova generazione, e se dopo la risintonizzazione non ci vedete, il vostro televisore potrebbe avere bisogno di un altro decoder, o la vostra antenna potrebbe essere nella condizione di dover essere riorientata. In quest'ultimo caso sarà necessario l'intervento di un antennista, ma noi saremo comunque al vostro fianco. Se ci vedrete fin da subito, sempre al tasto numero 11 del vostro telecomando, oppure al numero 0432 57 35 39, che vi aiuterà a rimanere in nostra compagnia, numero che vedete in sovraimpressione. Potrete chiamarci per segnalarvi la problematica, lasciare un messaggio e vi richiameremo. In chiusura lo sport, con l'Udinese che ritrova il suo capitano Bram Neiting, che riprende a lavorare in gruppo sui campi del Bruseschi e potrebbe essere convocato in vista della prossima gara. Ne parliamo tra poco a Sport FVG. Io vi ringrazio per aver seguito il nostro telegiornale, vi auguro una buona serata, arrivederci.